Gino Bartali è nato l'8 luglio 1914 a Ponte a Ema in Toscana e è morto il 5 maggio 2000. Lui ha vinto 3 Giro d'Italia nel 1936, 1937 e 1946 e 2 Giro della Francia. La sua carriera è stata segnata dalla sua rivalità con Fausto Coppi. Gino Bartali è un messaggero clandestino durante la seconda guerra mondiale. Lui nasconde dei documenti e delle informazioni nel manubrio o la sella della sua bicicletta e ha salvato molti ebrei. È stato riconosciuto come giusto fra le nazioni in settembre 2013. Il suo nome è al Memorial Ward Washington. In 1942 Gino Bartali si limita a un Giro d'Italia che si chiama Giro di Guerra e che è composto del Tour del Piemonte, della Toscana e della Lombardia. E allo stesso tempo ha risposto fermamente alla chiamata del suo amico cardinale Elias della Costa, che chiede il suo aiuto per portare documenti falsi nella regione. Dopo un'arrestazione, lui ha lasciato il suo villaggio di Ponte a Ema e stabilisi a San Cacciano in Val di Pisa. Fu arrestato nel novembre del 1943 dal Desiderio di rifugiarsi al Vaticano e rimase rinchiuso in prigione per 45 giorni. Dopo, tornato a Ponte a Ema, ha partecipato all'invio di pace di cibo in Vaticano e destinato a persone bisognose. Oltre alle sue missioni, Gino Bartali installa la famiglia ebrea, la famiglia Goldenberg, in uno dei suoi appartamenti sulla via del Bondino a Firenze. E nel 1945 Bartali ha vinto il Tour delle 4 province di Roma e il Tour della Campania. Francesco Moser è nato il 19 giugno 1951. Lui ha 66 anni, lui è italiano. Lui ha vinto 5 competizioni con il Grande Giro d'Italia e molti altri. Lui ha fatto 250 vittorie da professionista e lui è un ciclista. Inizia nel 1973, Francesco Moser ha vinto la tappa del Giro d'Italia. L'anno seguente ha vinto secondo a Parigi-Roubaix e ha vinto il Parigi Tour. L'anno 1975 ha partecipato per l'unica volta al Tour de France, dove è finito settimo. Nel 1976 ha terminato il secondo di Giro di Flandre, secondo di Parigi-Roubaix e quarto del Giro d'Italia.
Lui ha fatto tre ricordi del mondo. Lui ha fatto tre record del mondo, uno nel 1984 e due nel 1994. Nel 2002 lui ha fatto parte i 44 corridori, divenuto membro dell'Unione Ciclista Internazionale. Nell'agosto 2006 lui era allenatore e lui ha combattuto contro il doping. Francesco Moser ha aperto una campagna di fabbricazione di telaio per bicicletta da strada. Ecco un video di Francesco Moser al Parigi-Tour. Come Superman. Questa è l'immagine più emblematica del Giro. Se nei fumetti il timido giornalista Clark Kent in un attimo assumeva le sembianze dell'uomo d'acciaio, al campione trentino sono occorse 3 settimane sofferte per svestire l'etichetta del corridore incapace di vincere una corsa a tappe e indossare definitivamente la maglia rosa. Il 1984 evidentemente per lui non è anno bisestile e nefasto. Grazie a una programmazione accorta e a una longevità agonistica invidiabile, ha letteralmente dominato l'annata ciclistica. In gennaio, nell'area rarefatta di Città del Messico, ha polverizzato il vecchio record dell'ora, affiancando alla freschezza atletica tutte le migliorie che la scienza può garantire. Lo sport è anche innovazione, progresso della tecnologia. Marzo il riuscitissimo anagramma Moser-Sanremo, con quella discesa a rotta di collo che ci ha fatto temere per la sua incolumità. Scoperto autentico motore a cronometro, scalatore sul blockhouse e velocista pungente sul traguardo di Chieri. Perché al di là dei risultati Moser è probabilmente lo sportivo più amato del momento. Semplice. Per quel suo modo di porsi, sempre vero, mai sofisticato, tanto dopo una grande impresa quanto dopo una sconfitta bruciante. Moser, ovvero come essere campioni. Marco Pantani è nato nel 1960 e è morto nel 2004. Lui ha vittoria il Giro d'Italia e di Francia in 1998. Lui era in equipa Carrera Gens in 1992 e 1996. Lui è in equipa Mercatone 1 per 27 anni. Lui è morto perché ha fatto un'overdose di cocaina. Il caso è iniziato il 18 ottobre 1995. Era uno dei migliori corridori della storia del ciclismo su strada. Ci sono molte canzoni e rapporti su lui. Rimini è una canzone
canzone scritta, composta e interpretata dalla Rampas, riuscita nel 2006. La canzone è un omaggio. Vincenzo Nibali, nato il 14 novembre 1984 a Messina in Sicilia, è un ciclista su strada italiano. È soprannominato lo squalo dello stretto perché è sempre all'attacco, dà il meglio di sé nelle corse a tappe. È uno scalatore e un ottimo discesista. È uno dei 7 ciclisti ad aver conquistato almeno un'edizione di tutti i 3 grandi giri. Suo padre Salvatore era un impiegato. In un'intervista spiega che portava suo figlio a pedalare con Cécile da piccolo. Ha capito subito che suo figlio diventerà qualcuno nel ciclismo. Vincenzo ha ottenuto la prima bici da corsa a 14 anni ed è arrivato al secondo posto nella sua prima gara. Come suo padre ha una passione per la fotografia. È diventato professionista dal 2005. Nel 2010 ha vinto il Giro di Spagna. Nel 2011 è arrivato al secondo posto al Giro d'Italia e nel 2012 è arrivato terzo al Giro di Francia. Nel 2013 e nel 2016 ha vinto il Giro d'Italia. Nel 2014 ha vinto il Giro di Francia. Nel 2015 ha vinto il Giro di Lombardia. Nel 2016 ha vinto per la seconda volta il Giro d'Italia e ha partecipato ai Giochi Olimpici, dove è stato ritirato perché è caduto in discesa lungo una delle curve più pericolose del circuito. Nel 2017 ha avuto una seconda vittoria al Giro di Lombardia e è arrivato al secondo posto al Vuelta e al terzo posto al Giro d'Italia. Quest'anno ha vinto la Milano-Sanremo, ha ricevuto il collare d'oro al merito sportivo il 6 dicembre 2016 e la massima onorificenza conferita dal Comitato Olimpico Italiano. E anche un scrittore ha pubblicato l'anno scorso il suo libro Un squalo in rosa. In questo libro lungo 11 giorni condivide le sue esperienze, speranze, fatiche ed esaltazioni, ma racconta anche la storia del Giro d'Italia. Oggi usiamo la parola nibalismo per far riferimento all'esaltazione della figura del ciclista Nibali, al modello di uomo e di atleta che, partendo da condizioni sociali sfavorevoli, raggiunge il successo impegnandosi con umiltà e tenacia. Vincenzo Nibali è nato il 14 novembre 1984 a Messina in Sicilia. Lui è un ciclista italiano dal 2005
e lui è membro della squadra Barian Merida. Ha vinto il Giro della Spagna in 2010, il Giro dell'Italia in 2013 e in 2016 il Giro così come il Giro della Francia in 2014. Su questo corse ha finito anche sul podio del Giro d'Italia nel 2010, 2011 e 2017, così come sul podio del Giro di Spagna nel 2013 e 2017 e il Giro di Francia nel 2012. È così uno dei rari corridori della storia, ha raggiunto 10 podi nelle 3 grandi giri, ha vinto il Giro di Lombardia in 2017. È stato consacrato anche 2 volte campione dell'Italia su strada nel 2014 e 2015. Molti scrittori hanno fatto un libro su Vincenzo Nibali. Vincenzo Nibali è nato il 14 novembre 1984 a Messina. Lui fa della bici da quando lui era bambino, un ciclista su strada. Lui ha vinto 7 vittorie nella categoria allievi. È andato nelle seguenti squadre di club: Fassa Bortolo, Liquigas, Astana, Bayern Merida. Lui ha vinto il Giro d'Italia in 2013 e il 2016, il Giro di Francia in 2014 e la Vuelta di Spagna in 2018. Lui ha scritto 3 libri: Furore e Lealtà, La quinta tappa e Uno squalo in rosa. Il suo soprannome è il squalo di rossa perché per la sua comicità.